Capoletti, Montecchi, fermi, non spaggete più sangue, non sprecate sangue inutile nelle strade della bella Verona, fermi, riponete le vostre spalle. Ecco la covardia dei Montecchi, che si rivela, non siete allarmati, che è un ammasso di vigliocchi, zonnette senza spina dorsale, ci ci svegli senza arte né parte. Mercuzio, volevo sormetter pace, riponi quella spada, e dai, ho capito piano, giammai, giammai. Buono, buono, buono. Dov'è mia figlia? E che ne so signora? Tu dovresti saperlo. Oh cielo, mi sento male, svengo. No, non faccia così, e va bene, lo so. E dov'è allora? Stava portando a spazio il cane. Ma Valia, cosa dici? Noi non abbiamo cani. Ma va bene, il cane della signora di fronte. E Valia, tu mente è la tua padrona. Oh cielo, mi sento male, svengo. Madò, questo di cosa, sguio? La chiamo subito, così finiamo sta scenetta. Si, chiamano, che venga qui, subito. Dove sarà quella sciagurata? No, non mi sento male, non mi sento male, non mi sento male, non mi sento male. Mo la chiamo. Giulietto! E Giulietta! Mo proprio devi venire, prima che spacco la cosa in testa tua madre. Oh cielo, ma non si torna di ascoltare. Me, tappati gli orecchie allora. Oh, questa sera di... Eh? Sposiamoci. Eh? Sposiamoci. Per forza. Oh dai, su, scherziamo. A che ora devo mandarti qualcun domani? Alle nove. Sono puntuale, ma non ricordo l'ultimo per cui ti ho chiamato indietro. Eh no, e ora ve lo devi dire. Continuo a dimenticarmelo per farti restare. Eh eh eh, ti sembrano dei stupidi. Vorrei, vorrei fossi già andato via, ma non più lontano dell'uccellino. Oh mamma, è sì il mio uccellino. Eh? Va, vabbè, buonanotte, buonanotte, cip cip, cip cip. Natte! Eh, cip cip! E Adelma, la figlia del re Kekobar, si innamora di Calafo. La principessa mi guardava con uno sguardo che non riesco a descrivere. Il re Kekobar fa guerra all'imperatore del Giappone. Il re Kekobar perde. E Adelma muore in un fiume. Io e i miei genitori siamo dovuti scappare. Nuova città, Berlas! L'imperatore ha perso il suo falco preferito. Calaf ha ritrovato il falco dell'imperatore. L'imperatore mi ha donato vestiti, denaro ed un cavallo. Tibur! Elmase! Genitori di Calaf! Re e regina dei Rocaesi! Sono sfidelli alla regina di Berlas! Calaf ribatte! Un nuovo viaggio! Una nuova merda! L'albero in cui la vita di ogni mortale si perde. Di vecchiezza infinita, sempre novelle e verde. Che è bianca le sue foglie. Da una parte allegre, di bianchezza si scioglie. Sono il rovescio negre! E stranierne in cortesia. Quest'albero quale sia! Non disdegnate alti la donna, che riscioglie i vostri ritmi. Questa pianta antichissima e nuova, di cui si perde la vita dei mortali. Con le sue foglie bianche al di sopra e al rovescio negre. Con i suoi giorni e risonotti. È l'anno! Ottimamente andate, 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 andate! Tutto il mistero è più su! Il nome è mia Mischione, frattata! Dile conotte! Tra un tante! Tra un tante sempre! Tra un tante! Tra un tante sempre! Vincenzo, vincenzo Grazie